Di velluto sei vestita, hai un'essenza assai squisita, degli amanti sei il fiore, dei poeti hai me l'amore. Fiera, alta e orgogliosa per l'artista sempre in pose in quello stile assai perfetta. Non lo nego, hai un difetto. Io svelarlo a te vorrei, ma poi ti ferirei. Lettore, adesso ascolta, diglielo tu se l'hai già colta. È di Elisa Ottobrino. Il titolo è in quattro lettere, inizia con la R e finisce con la A.